Un saluto a tutti ragazzi da Mario Inter Cioè io non ci posso credere oggi Io oggi non ci posso credere Abbiamo perso con consiglia Cerbi, Mazzitelli Rizzitelli Ma come cazzo si fa? Siamo da luglio che non perdavamo E poi va a perdere 6 punti Con Udinese e Sassuolo E' la puttana troia Mannaglia Icardi 0 oggi Ma va a fare un culo pure tu oggi vai Vai a cagare pure tu vai Perisic 0 Natale dopo domani Natale dopo domani Porca puttana troia Non ci posso credere Ma poi ci segnano i giocatori più deficienti Falcinelli Ma chi cazzo è Falcinelli Facciamo come IML Ma porca puttana troia E' impossibile E' impossibile Oggi proprio scarsi Tutti Candreva 39 cross 39 volte Ha preso la coscia Ha preso la coscia Di Politano Brosevic Al primo gol Al gol del Sassuolo Ha fatto 80 metri 80 metri Palla a piede E Brosevic Era lì Svogliato Quello è un cazzo di vagabondo Di merda Sembra che ci fa un favore Gioca tanto per Ma vai a fare un culo Brosevic Eh porca puttana D'Ambrosio Terzino sinistro Ti prego Spalletti Non farlo giocare mai più Non farlo giocare mai più Terzino sinistro Dalbert E' entrato all'ottantesimo minuto E si faceva passare come una merda Svogliati i panchinari Svogliati Perisic Tre partite buone 18 Morton E sparisce Sparisce Icardi oggi si è mangiato 4 gol Mario Inter difende solo Icardi Perché è Icardiano Io voglio che l'Inter vince Oggi si è mangiato 4 gol Oggi Sono giuste le critiche che ti fanno Punto Non si può vincere con Bayern Chelsea Fai tutta l'andata perfetta E vai a fallire due partite importanti Due partite con due squadre di merda Udinese De Paul Come cazzo si chiamano quei giocatori lì Dell'Udinese Ma vai andato a fare un culo Ragazzi un tiro un gol Un tiro un gol Abbiamo avuto 59 occasioni per segnare Poi è entrato Eder Il tanto Eder che tutti quanti Eder almeno le può fare anche lui 20 gol Una cosa buona va a faticarti La sponda Eder Da solo Da solo Joe Mario Mamma mia Mamma sto Joe Mario Oggi Io vi difenderò sempre Sentite bene le parole Io difenderò sempre la mia squadra L'Inter Vi starò vicino Vi sono vicino Vi starò sempre vicino Per oggi mi avete deluso Mi avete deluso perché Pensavate che Era già Natale Vi mangiavate il panettone No Invece non è così Bisognava vincere oggi Perché stasera C'era Juventus Roma Una delle due si fermava Invece no Invece no Avete fatto la figuraccia Avete fatto un'altra figuraccia Gioco prevedibile Lo dico L'ho detto anche contro Non mi ricordo quale cazzo di partita Ecco si contro il Bologna Prevedibili Siamo molto prevedibili Va bene Non vogliono fare giocare i Cardi I Cardi fa schifo Chi cazzo è il dopo i Cardi Non c'è nessuno Non c'è nessuno Perisic zero oggi Ma com'è possibile Che uno come Perisic E' zero Io di lui Pretendo molto di più Brosovic ti prego Non fatelo giocare più Se no vado a stanzire Lo vado a prendere io Mi faccio arrestare piuttosto Se hai fatto i capelli Come Maggioglio Lì come cazzo si chiama Stacchina per merda Non ci voleva Sa sconfitta Punto E che cazzo è Sassuolo Udinese Minchia Se era la Lazio E va bene E va bene Poi ho sentito già le critiche su Spalletti Ma che volete da Spalletti Che volete Dalbert è un morto E' in campo E' entrato all'ottantesimo minuto Gli passavano davanti come niente Siamo prevedibili Abbiamo perso Sassuolo non è che ha fatto tanto Un tiro in porto Un gol Ha avuto l'occasione pure con Berardi All'inizio Bene Io vi sto sempre vicino Ma questa non ve la perdono Cercate a riprendervi il più presto possibile Il più presto possibile Già a partire dal derby Non voglio scuse Ah Porca troia Niente ragazzi Abbiamo perso 1-0 Falcinelli E' finita E niente Migliori in campo secondo me Cancelo Anche se La sovrapposizione non è un gran che Un saluto a tutti da Marino E continuo a iscriverti Ciao